anche dalle ore 13:30. Buon ascolto su RPL. Va ora in onda Rebelot. Well, everybody's heard about the bird. The bird's a winner. Well, a bird is a winner. Ed è iniziata un'altra settimana del Revelot. Buona settimana a tutti, mamma mia. Mi sembra di vedervi che vi riprendete dai bagordi del weekend, pubblico sregolato, avete fatto tardi, dite la verità. Un weekend indimenticabile o un weekend dimenticabile? Conferenza stampa internazionale dal titolo L'Europa del buon senso, in cui la Lega e Matteo Salvini faranno partire la campagna che ci accompagnerà alle elezioni europee del 26 maggio, in cui delineeremo la nostra idea d'Europa e in cui daremo i vari passaggi che condurranno poi a quello che sarà il risultato post-elettorale del 26 maggio. Interverranno oggi 4 oratori. Partirà Matteo Salvini, ovviamente in rappresentanza della Lega come segretario federale. Proseguiremo con Jörg Meuthen in rappresentanza del partito tedesco Alternative für Deutschland. Proseguirà poi Olli Kotro in rappresentanza del Finns Party e poi chiuderà Anders Vistisen in rappresentanza del Dansk Folkeparti. For the live translation we don't have per la traduzione dal vivo non abbiamo cuffie per tutta la stampa in sala. Se volete ricevere la traduzione live nelle lingue previste, Matteo Salvini's official webpage, dovete cliccare sulla pagina ufficiale Matteo Salvini, dove ci sarà la traduzione in streaming nelle 3 lingue, inglese, italiano e tedesco. Let me just hand over. Grazie a tutti.
ringrazio Anders, ringrazio Jörg, ringrazio Olli. Facciamo parte ad oggi di famiglie politiche diverse in seno al Parlamento europeo. Io ho l'onore di rappresentare tutti i movimenti politici storicamente alleati della Lega. Curiosamente ho letto settimana scorsa che questo non c'era e quell'altro non c'era, sì, perché abbiamo scelto di essere rappresentati da un portavoce e quindi la notizia è che stiamo allargando la comunità, la famiglia, stiamo lavorando per un nuovo sogno europeo. Oggi per molti cittadini e molti popoli l'Unione Europea rappresenta un incubo, non un sogno. Noi stiamo lavorando per riportare al centro il lavoro, la famiglia, la sicurezza, la tutela dell'ambiente, il futuro dei giovani. Lo facciamo con movimenti che sono alternativi a chi ha comandato in Europa in questi decenni. Ovviamente l'accordo fra democristiani e socialisti ci ha portato in questa situazione di povertà, di incertezza, di litigio e di insicurezza, e quindi è un'alleanza che guarda al futuro. Partiamo con oggi, ovviamente da oggi questa famiglia punta ad allargarsi, a coinvolgere anche movimenti con cui non abbiamo mai collaborato. Abbiamo differenze, ovviamente, ci fondiamo sulle identità, sulle tradizioni, sulle storie, sulle lingue. Io personalmente il sogno europeo lo faccio ripartire dai trattati istitutivi, dal trattato di Maastricht, ad esempio, che parlava di piena occupazione, di benessere economico e sociale, di rispetto delle identità, tutti obiettivi traditi dalle burocrazie europee in questi anni, piuttosto che dal sogno europeo di cui parlava Papa Giovanni Paolo II, che riconosceva le diverse identità, le diverse culture, le diverse nazioni. Non penso si possa accusare San Giovanni Paolo II di essere un sovranista, un nazionalista, un estremista, un populista. L'Europa ha senso se riconosce le identità, le storie e le culture. Se l'Unione Europea è il pensiero unico fondato sul business, sulla finanza e sulla mera considerazione economica, non è un sogno, ma è l'incubo che stiamo vivendo. Quindi sono ben contento che questo lunedì mattina di sole a Milano siano arrivati amici dalla Danimarca, dalla Germania, dalla Finlandia. Altri si aggiungeranno da qui al 26 maggio. Il nostro obiettivo è di essere finalmente forza di governo e cambiamento in Europa, per portare nuova linfa, nuovo sangue, nuova speranza, nuovo sogno. Alcuni temi sono comuni: il controllo dei confini, la lotta al terrorismo, agli estremismi. Poi ci saranno le domande dei giornalisti. Scherzavamo bevendo un caffè prima con gli amici. Rispondo prima alle domande, visto che poi da giornalista alcuni colleghi sono molto più banali di come la si possa pensare. Non ci sono al tavoli nostalgici, estremisti, reduci. Gli unici nostalgici sono al potere a Bruxelles oggi. Noi guardiamo avanti, guardiamo al futuro, avendo buona memoria di quello che è accaduto nel passato, ma lo stanco dibattito destra, sinistra, fascisti, comunisti non è quello che ci appassiona, né appassiona 500 milioni di cittadini europei. Il dibattito sul passato lo lasciamo agli storici, noi siamo pronti a costruire un futuro, e ringrazio gli amici con cui cominciamo questo percorso, che sarà quello che salverà l'Europa, perché chi sta affossando il sogno europeo sono i burocrati, i buonisti e i banchieri che stanno governando l'Europa da troppo tempo. Noi puntiamo a riportare i popoli al governo dell'Europa, e ringrazio chi ci aiuterà a farlo. Grazie Matteo. Adesso prenderà la parola Jörg Meuthen di Alternative für Deutschland. Mr. Meuthen, the floor is yours. So, ja.
Signore e signori, innanzitutto vorrei ringraziare calorosamente Matteo Salvini e il suo team per l'impeccabile organizzazione di questa conferenza stampa qui a Milano. Oggi qui si verifica qualcosa di importante per la politica europea dei prossimi anni e per me è un grandissimo piacere e un onore per il mio partito Alternative für Deutschland essere qui quest'oggi. L'appuntamento di quest'anno è il punto di partenza per qualcosa di nuovo e questo punto di partenza, devo dire, non viene dal nulla. È il risultato di moltissimi dei nostri colloqui tra persone razionali dei Paesi membri dell'Unione Europea che si sono svolti nel corso dei passati mesi. E questo include tra l'altro anche alcuni rappresentanti ottimi di partiti che oggi non sono presenti qui a questa conferenza stampa, ma che si alleeranno a noi molto presto. Con Matteo Salvini della Lega Italiana e con Oli Kotro, Andres Visisten e con me dell'Alternative für Deutschland, noi siamo 4 rappresentanti di partiti europei che oggi vogliono partire a lavorare per la costituzione di un nuovo gruppo europeo dopo le elezioni europee del 26 maggio. Questo gruppo parlamentare ha il nome Alleanza Europea delle Nazioni e delle Libertà, European Alliance of People and Nations, EAPN. Oggi noi dichiariamo davanti a voi la chiara intenzione di costituire questo nuovo gruppo parlamentare direttamente dopo le elezioni parlamentari di fine maggio. E ad oggi, nella nostra Costituzione di quest'oggi, per noi era importante gettare il primo punto appunto per questo nostro progetto pubblicamente. In secondo luogo, in questa composizione di oggi vedete che abbiamo partiti e rappresentanti dei tre gruppi rappresentanti di destra oggi che siedono nel Parlamento europeo. Il Finns Party e il Dansk Folkeparti fanno parte del gruppo parlamentare presente al Parlamento europeo e lo stesso vale anche per la Lega e per il mio partito che fa parte dell'EFDD. Quindi da questa composizione noi vogliamo lasciare il segno che le forze patriottiche di destra hanno intenzione in futuro a non frammentare il Parlamento europeo, ma di procedere insieme con uno stesso scopo, vale a dire di rivedere tutta la politica europea, come invece attualmente così non è, che oggi la politica sta dando ancora molti danni a tutta la popolazione europea. Matteo ha già detto molto chiaramente quello che noi vogliamo cambiare con questo gruppo. Noi vogliamo far sì che venga riformata l'Unione Europea, degli Stati membri, della popolazione, senza distruggerla. Vogliamo apportare dei cambiamenti radicali in modo tale che l'Unione Europea possa con competenza ridare potere agli Stati membri. Vogliamo dare molta più potere ai nostri Stati, ai nostri paesi e molta meno concentrazione di potere nella burocrazia di Strasburgo e di Bruxelles. Vogliamo ad esempio anche proteggere i confini esterni dell'Unione Europea. Vogliamo combattere e ridurre a zero l'immigrazione illegale. La migrazione potrà essere possibile in futuro soltanto grazie al nostro permesso di accedere. Se la nostra Europea della molteplicità, della ricca cultura e se vogliamo mantenere la nostra ricchissima eredità, e questo lo vogliamo assolutamente, allora dovremo creare un fortino europeo in cui noi lasceremo entrare soltanto coloro che sono disposti a entrare. Se la signora Merkel e altri dicono che non funziona, noi diciamo sì, funziona e come? Bisogna soltanto volerlo con determinazione e questa determinazione bisognerà poi anche metterla in pratica con l'agire politico. Matteo Salvini e la Lega sono esemplari da questo punto di vista, ci dimostrano come ciò può avvenire, quindi bisogna anche essere disposti a restringere ai confini e a riportare le persone là dove sono partite. Ora, quando si è detto una volta che non c'è più possibilità di emigrare illegalmente tramite il Mediterraneo, allora non ci saranno più appunto morti nel Mediterraneo per via degli scafisti e in questo caso non ci dovrà più essere la via
del mare. L'Australia con la sua politica No Way è un grande esempio e così noi dobbiamo seguirlo. Noi come politici mondiali dobbiamo innanzitutto dare sicurezza, protezione dinanzi alla criminalità ai nostri popoli e dobbiamo anche garantire la protezione elementare dalla povertà sociale. Una volta fatto questo, e dobbiamo farlo innanzitutto, allora possiamo anche pensare alla tutela di altre persone che possono essere in difficoltà, però prima di tutto la priorità deve essere chiara. La priorità deve essere la tutela dei propri popoli. E giornalisti, bisogna partire dal presupposto che nei prossimi giorni succederà qualcosa di importante, dovete seguirlo. Noi 4 oggi qui gettiamo le prime basi per la costituzione di questa nuova casa. Nelle prossime settimane ci saranno alcuni nuovi abitanti in questa nuova casa con la dichiarazione di intenti e con la firma della dichiarazione di intenti. Anche loro contribuiranno alla costituzione di questa casa. Sarà una casa con almeno una decina di persone con rappresentanti dei partiti di varie fazioni europee, forse anche di più, che vedono appunto un'attrazione in questa nuova casa. Abbiamo intenzione appunto di fare poi una grande festa con tutti gli abitanti di questa casa. Subito dopo le elezioni europee questa casa avrà un suo tetto e con il 2 luglio ci sarà anche la piena vita all'interno di questa casa. Sono benvenuti tutti i partiti che possono essere conservatori, che sono liberi, patrioti e che non sono soltanto parole, ma che questi concetti li mettono anche in pratica con il loro agire politico. E ce ne sono tanti di questi partiti, i socialisti, i comunisti, gli ecofascisti, gli estremisti, alla sinistra e alla destra. Signore e signori, caro Matteo, cari altri, caro Olli, caro Anders, Alternative für Deutschland, e per me personalmente è un grande onore e un impegno far sì che la forza nel nostro agire verrà pienamente concretizzato in questo nuovo progetto e non vedo l'ora di lavorare insieme a voi. Grazie mille. Adesso prenderà la parola Olli Kotro per il Finns Party. Ja, lieber Matteo, einen herzlichen Dank für die Einladung. Die Sache, dass wir hier zusammen sind, ist für unsere Partei. Bene, per noi è un grande onore essere qui quest'oggi. Purtroppo il nostro presidente Jussi Halla non poteva essere qui quest'oggi per via degli impegni in Danimarca. Tuttavia lui sostiene con piena forza questo progetto ed è estremamente orgoglioso del fatto che siamo riusciti quest'oggi a realizzare quello che stiamo presentando dinanzi alla stampa. Perché siamo qui? Noi siamo qui contro una ideologia multiculturale che va a distruggere l'Europa e questo significa semplicemente l'Islam politico che rappresenta un pericolo costante per l'Europa. Noi vogliamo proteggere la cultura europea, vogliamo sostenere la cultura europea e non vogliamo far sì e sacrificarla a favore di una cultura estranea. In terzo luogo è importante che la sovranità degli Stati membri venga rispettata. L'Unione Europea si sviluppa sempre di più e sta diventando sempre di più un organismo, United States of Europe, centralizzato, gestito da Bruxelles e questo comporta più o meno, e persino nei prossimi anni, se i piani di Macron e Merkel verranno poi realizzati, questo comporterà la creazione di un superstato dove gli Stati membri sovrani non avranno voce in capitolo. E inoltre gli Stati europei, bisogna dire che devono pagare sempre di più per altri Stati europei. In altre parole, c'è un'unione del trasferimento, un'unione dei debiti che noi non vogliamo ed è questo il motivo per cui siamo qui. È chiaro che questi partiti che vedete qui oggi hanno naturalmente concezioni geopolitiche, geoidealistiche diverse, però adesso questo non è importante. La cosa importante è proteggere l'Europa e per le tematiche che per il futuro dell'Europa sono fondamentali bisogna lottare. Ci sono differenze, ma ci sono anche molti punti in comune importanti per i quali noi vogliamo lavorare. E quindi termino appunto il mio commento ringraziando ancora una volta il nostro padrone di casa italiano, grazie al signor Moiten e al signor Vistisen. Grazie mille.
E adesso per il Danske Folkeparti interviene Anders Vistisen. Oggi combiniamo più che gli sforzi sfalliti tante volte nel recente passato di unire i conservatori e i riformisti europei. Se noi riusciamo... Allora, noi cerchiamo di darvi un senso logico a questa trasmissione, perché come vedete è un po' un problema, no? Tutta la situazione delle traduzioni, eccetera, eccetera. Adesso è il momento della pausa, in cui ci fermeremo, parleremo di calcio, parleremo di CONI con lo Spazio Parlamento, poi torneremo a collegarci con quanto detto all'Hotel Gallia. Intanto un saluto ai coraggiosi, perché partecipare all'Affeziogiro in rima con Europa c'erano solo 2 vere risposte esatte, anzi diciamo 3, ma vere proprio di uso comune, erano o scopa o topa. Non dovete ridere. Io ormai me ne accorgo. Siete gente seria, magari avete anche un passeggero in macchina in questo momento, già state ascoltando Radio Padania, vi guarda strano, io dico scopa, topa, che sono 2 oggetti, la scopa è un oggetto, la topa è la femmina del topo, e voi fate quel sorrisino lì? Non fate bella figura. Se avete una galante signora nel vostro abitacolo, non fate bella figura. Soltanto Silvestro da Tirano ha detto topa. L'ha detta contestualizzata, quindi io dico, io absitiniura verbis, vero? Però diamo buona anche Mitropa, che è una vecchia coppa che in effetti esisteva ed è la risposta di Manzoni, che è arrivato primo. Diamo buono anche a Stefano del Brembo il suo Te Copa, perché Radio Padania non può non dar buona, insomma, una risposta in vernacolo bergamasco. Evandro da Torino, dove sei finito? No, ma l'avevi beccata una giusta. Europa. Non so se esiste l'Europa, io l'ho già sentita. La diamo buona, Carnelli? La diamo... Perché anch'io l'ho già sentita, non mi ricordo a cosa si riferisce, ma l'ho già la sentita. Località Europa. Quindi io la do buona a Evandro, e Silvestro da Tirano, anche a te la do buona e prendi un punto da Silvestro da Tirano. Quindi abbiamo Manzoni a 5, Stefano del Brembo a 3, Evandro da Torino a 2. C'erano anche Battiscopa e in effetti Eopa. Lo dice, indovinate chi? Il nostro amico da Portsmouth, che ormai non sta più partecipando perché si prepara alla Brexit, però è un po' come quei giocatori, quei grandi campioni che hanno appeso le scarpe al chiodo e quando è il momento dell'Affeziogiro non riesce a non scalpitare ed è come se fosse in campo con voi. E quindi Gianluca da Portsmouth dice: ci sono anche queste 2 risposte giuste. Secondo Ezechiele c'è anche la risposta ancora attivo il VAR. Dopa. Non è una c'era parola. anche la canzone Figli della Dopa. Dopa? Tu la dai buona, Dopa? Sì. Vabbè, allora se il VAR è sovrano, quindi Ezechiele io non l'avrei data buona, però te l'ha data buona lui. Guarda che momenti fortunati per il nostro Ezechiele, perché adesso gli abbiamo dato un punto buono, poi una breve pausa con una canzone molto bella, dopodiché ci sarà il momento del calcio che Ezechiele ama, e poi lo Spazio Parlamento dove si parlerà di calcio. Quindi Ezechiele è il tuo momento. Una volta questo era proprio un gran bel paese e non riesco a capire quello che gli è successo. Ogni domenica dalle ore 8 sulla strada della libertà con Roberto Maggi, Radio Padania Libera. Vi aspetta. Quello che voi rappresentate per loro è la libertà. Parlare di libertà ed essere liberi sono 2 cose diverse. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Radio Padania presenta Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. È in arrivo un supereroe. Pazzesco, vero? Come non lo avete mai visto. Quanti anni hai? Di base 15. Ha grandi poteri. Sei immune ai proiettili. Ha solo bisogno di fare un po' di pratica. Hai folgorato un autobus e quasi fatto una strage. E poi l'ho preso al volo. Per diventare un supereroe basta una parola. Shazam! Shazam. Ciao, sono un supereroe. Dal 3 aprile al cinema. Tutto quello che voglio è stare con te.
non posso. State lontani. A 2 metri di distanza, lo so. L'emozione di un amore oltre l'impossibile. Dopo tutto quello che la fibrosi cistica mi ha tolto, ho il diritto di riprendermi qualcosa indietro. Solo 1 metro più vicini. Ci stai? Con tutto me stesso. A 1 metro da te, dal 21 marzo al cinema. Dall'immaginazione di Tim Burton. Insieme spiccheremo il volo sulle sue ali. Vivi una magica avventura che non conosce limiti. Ho già i brividi. E una nuova storia che ti farà volare. Ecco a voi Dumbo, l'incredibile elefante che vola.
Venezia è passata in vantaggio grazie al gol di Nils Lido, ma il Brasile non demorde e con la sua giovanissima stella Edson Arantes do Nascimento riparte, è proprio lui in mezzo a 3 uomini, il tunnel è solo davanti al portiere. Il nostro spazio dedicato al calcio, il nostro spazio con la redazione di Carta Canta Web. Oggi è con noi Alfonso Sciascia. Ciao Alfonso. Ciao ragazzi, buon pomeriggio. Allora Alfonso, so che siete impegnati in un'altra diretta e quindi siamo in una situazione di ubiquità, quindi una rubrica diciamo in forma ridotta rispetto al solito. Diciamo che ti chiedo solo un intervento, una specie di editoriale rivolto a chi magari ha fatto questi 2 giorni al mare, in montagna o comunque scollegato dal calcio o se le perse tutte e ha bisogno di te per tornare in pista. Vabbè, beati loro innanzitutto, chi era al mare, chi era in montagna, però faccio un resoconto, nel senso che è stata una giornata di campionato movimentata, iniziata con la partita clou, è stata Juventus-Milan, tante situazioni anomale, ci sono stati degli errori arbitrali perché sotto gli occhi di tutto quello che è successo con l'arbitro Fabbri, che non ha convalidato un rigore palese ai danni del Milan, questo arbitro giovane che tra l'altro è stato fermato oggi dal sistema arbitri, il Milan che perde una partita 2-1 contro una Juve B, ma un Milan che c'è, è un Milan presente, un Milan che perde una partita che a detta di molti non doveva perdere, e la settimana prossima ci sarà un incontro clou, una finale per la squadra di Gattuso che sarà contro la Lazio. Per quanto riguarda la lotta Champions, abbiamo visto il pareggio tra Inter e Atalanta, un'Atalanta che è in forma con un Ilicic in una condizione clamorosa, un pareggio che può andare bene a tutte e 2 le squadre e va bene soprattutto per il Milan, perché nonostante abbia fatto un punto in 4 partite, il Milan è ancora lì agganciato al 4º posto. E quindi insomma i valori in generale non sono cambiati. Si va verso la settimana prossima in cui la Juve vincerà lo scudetto, sarà quasi un record dal punto di vista cronologico, sicuramente 8 scudetti di fila non si sono mai visti nell'Albo d'Oro italiano. Prima di Pasqua un risultato clamoroso, 20 punti di vantaggio, una Juve che come hai detto tu andrà a conquistare questo scudetto con un punto a Ferrara, una Juve che è già concentrata appieno sull'impegno di Champions che la vedrà affrontare l'Ajax, con un Cristiano Ronaldo che da indiscrezioni non dovrebbe partire dall'inizio, ma con un Moise Kean in queste condizioni si può anche aspettare il portoghese, quindi sì, una Juve che poi in base a come andrà la partita con l'Ajax avrà tutto il tempo per preparare il suo cammino europeo. Certo, insomma una Juve che sicuramente quest'anno può davvero essere la volta buona, no? Diciamo, ci sono tutte le condizioni perché lo sia. Beh, diciamo che poi ci sono pareri contrastanti, c'è chi dice che essere impegnato con la testa in un campionato fino alla fine magari può tenere alta la concentrazione. Di sicuro puoi risparmiare determinati giocatori in campionato, che competizione già chiusa, quindi dedicati alla Champions. Stessa cosa che sta facendo il Napoli, perché il Napoli, visto ieri sera che ha pareggiato contro un Genoa in 10, è un Napoli che ha la testa all'incontro con l'Arsenal, quindi sarebbe diciamo positivo che le 2 squadre italiane più in forma in questo momento, in questo periodo storico del calcio italiano, arrivassero in fondo in Europa. Grazie mille ad Alfonso Sciascia, ti lasciamo tornare all'altra diretta e agli ascoltatori diciamo cartacantaweb.it. Grazie ancora. Grazie a voi, buon pomeriggio. Da uno sport all'altro andiamo a sentire che cosa ha detto l'onorevole Belotti riguardo al CONI, una breve clip e poi non perdetela perché torneremo a sentire quanto successo stamattina all'Hotel Gallia con Matteo Salvini e i leader europei che lanciano la campagna per le prossime elezioni europee. Qui Parlamento. Deputato Belotti.
Sì, allora, velocissimi, anche perché dobbiamo recuperare, siamo in ritardo di mezz'ora, dobbiamo recuperare tempo, ringraziando per la vostra presenza. Solo due cose, in termini, prendendo quanto ha riferito il Presidente Milano prima. 1,62%, tradotto in termini numerici, di quanto stiamo parlando? 3 milioni. Quindi l'altra questione è così ci teniamo a tranquillizzare anche tutti gli auditi, partendo da quanto detto prima il Presidente Pancalli. C'è una crisi all'interno dello sport di base a causa soprattutto non della mancanza di passione ma della mancanza di risorse. Come ha detto Marin, come sappiamo tutti, ci sono un sacco di società che chiudono e si fondono anche con quelle rivali, e questo ti fa capire la difficoltà che c'è alla base. E questa legge nasce proprio anche da questo: razionalizzare al meglio le risorse, tante o poche che siano, che ci sono. Però i tempi cambiano e quindi cerchiamo di essere più attinenti alla situazione attuale, che non è dei tempi d'oro di qualche decennio o anno fa. Sicuramente c'è da intervenire sulla questione delle agevolazioni fiscali, che non solo per le società ma anche per chi consente di tenere in vita le società ed è la base, la benzina principale per lo sport di base. Quindi siamo disponibilissimi, abbiamo preso nota di tutte le vostre segnalazioni. Ci teniamo, anch'io mi allineo a quanto ha detto prima Marin sulla richiesta di quell'elenco puntuale che è stato fatto dai DSA, e saremo comunque attenti alle vostre segnalazioni. Grazie. Come sapete c'è un decreto legislativo del gennaio 2016 che dà al CONI la competenza nell'organizzazione, soprattutto anche nella validazione delle professioni sportive. E noi come Scuola dello Sport ci siamo allineati a questo sistema, che è un sistema SNAC, un sistema europeo, e con questo noi abbiamo lavorato insieme alle federazioni sportive. Tutto ciò funziona molto bene, per cui la Scuola dello Sport attualmente è vero che è, diciamo, sport e salute, ma allo stesso tempo, sto dicendo alla Scuola dello Sport che ha lavorato finora, allo stesso tempo è una scuola rivolta al mercato, quindi è una scuola che può fare formazione per le società sportive, fa formazione anche di volontariato, riceve e fa formazione per gli studenti di tutte, diciamo, soprattutto di scienze motorie, soprattutto in questo momento in cui ci sarà il passaggio tra gli insegnanti ISEF invece e i laureati in scienze motorie, perché di questo poi stiamo parlando. Per cui la nostra attività attuale di Scuola dello Sport è al 50% istituzionale, ma al 50% rivolta al mercato, il che vuol dire che noi ci occupiamo sia della parte agonistica dell'alto livello, ma ci occupiamo allo stesso tempo anche degli stili di vita. Questo è come siamo configurati al momento. Oggettivamente stiamo funzionando molto bene, che credo che questo modello sia un modello vincente. Chiedo e sottopongo alla vostra attenzione, il mio chiaramente è un giudizio tecnico, non è un giudizio politico, ma trovo che la cosa molto importante, ritengo sia molto importante, che la Scuola dello Sport continui ad essere legata alle scuole regionali dello sport, che ci sia questa continuità territoriale, perché abbiamo visto che l'importanza è quella di mettere insieme tutti gli stakeholders dello sport italiano, per cui il risultato si moltiplica. Cioè riusciamo a capire che effettivamente l'aggregazione, la possibilità di lavorare sull'alto livello, sulla high performance, ma di lavorare anche per la ricerca del talento sia fondamentale per il Comitato Olimpico Nazionale Italiano, ma possa secondo me anche ben configurarsi nelle attribuzioni degli obiettivi della nuova società. Grazie. Per il Comitato Italiano Paralimpico Luca Pancalli.
No, grazie. Allora, devo ammettere che sono un po' in difficoltà. Un po' chiedo scusa perché evidentemente mi rendo conto che così come si approccia alla nostra audizione rischiamo di essere, ma lo dico con mortificazione personale, inutili al lavoro che dovete fare. Nel senso che è evidente che noi siamo stati qui chiamati per esprimere evidentemente non tanto considerazioni su quello che facciamo nei nostri rispettivi organismi sportivi, ma su un testo di riforma. Un testo di riforma sul quale io ho tentato di esprimere, sia pur evidentemente in maniera molto semplicistica, considerato il tempo, però per chi vive come me da meno 40 anni il mondo dello sport, forse molto di più, da atleta prima, dirigente dopo, sarebbe molto riduttivo limitarci in 4 minuti ad affrontare qualcosa che per me, e lo dico da cittadino, mi spoglio un attimo dalla giacca istituzionale, è qualcosa di importante, che probabilmente nel paese è stato sempre sottovalutato nell'ambito degli atteggiamenti e delle idee di politica sportiva, ma è molto importante. Allora, tento di essere il più utile possibile nella misura in cui ho fatto queste premesse. Dico all'onorevole Mariani, io ho detto esattamente che non sono assolutamente spaventato, anzi, a 55 anni, avendo vissuto tutta la vita, peraltro essendo stato io l'autore di questa azione negli ultimi 20 anni che ha portato a un ente pubblico ciò che era nel ghetto della disabilità, Federazione Italiana Sport Handicappati prima e Disabili, quindi non mi spaventa navigare su nuovi oceani. Spaventa molto di più non sapere da cittadino se mi devo andare a incatenare per protestare contro qualcuno in questo paese perché ritengo che determinate azioni di politica sportiva non le condivida. Dove vado? Allora, nel caso del Comitato Italiano Paralimpico, io so che se me la devo prendere perché non funziona, vado sotto al Comitato Italiano Paralimpico, mi metto là, mi incateno e so contro chi protestare. Secondo me non è così chiaro dal disegno di legge quello che si sottolinea circa le competenze di sport e salute e le competenze del CONI. Perché laddove si esplicita in maniera molto chiara che il CONI avrà competenze di governo di quello che è lo sport olimpico, nello stesso tempo allora io pongo una domanda. Quindi si dovrà andare a rivedere la legge Melandi sulla composizione degli organi del CONI? Perché se la competenza del CONI è quella di governare le politiche sportive dello sport olimpico, qualcuno mi deve spiegare gli enti di promozione, le discipline sportive associate che non hanno discipline olimpiche, piuttosto è nel governo dello sport, ma questo lo sto dicendo da cittadino. A me non interessa come verranno distribuite le risorse. Prima ancora di come verranno distribuite le risorse, io credo che in un paese serio ci si interroghi su che cosa dobbiamo fare con quelle risorse. Qual è la mission, la vision della politica sportiva nel paese? È quella di tenere insieme uno sport di base e uno sport di vertice perché l'uno non può fare a meno dell'altro? Bene, si individua un percorso. È quella di separare uno sport di vertice da uno sport di base? Potrebbe essere una soluzione. Io non ho la ricetta, io so solo che lo sport è qualcosa di complesso e serio. C'è uno sport per le persone disabili, c'è uno sport per le persone della terza età, c'è il welfare attivo che in questo paese pochi sanno declinare, ma che è un pezzo importante di politica del paese. Allora, in tutto questo, la riforma del sistema sportivo come si colloca? Allora io credo che ancora prima di avere un approccio ragionieristico sulle percentuali di allocazione delle risorse rispetto bisogna capire quali sono i temi che noi andiamo a affrontare, ma questo, credetemi, lo sto dicendo non da... Qui Parlamento. E questo era il nostro spazio Parlamento. Ora, prima di farvi sentire quanto resta della conferenza di presentazione questa mattina del programma per le elezioni europee e della coalizione europea a guida ovviamente Matteo Salvini e guida Lega, lasciatemi dire che alle 18:30 sentirete dopo Matteo Salvini un file in cui Virginio Caparvi spiega la riforma della pubblica amministrazione assolutamente da non perdere a partire dalle 18:35. Per il momento dal Marco Pinti è tutto, grazie a Giulio Cesare Carnelli, vi lascio alla seconda parte di quanto accaduto stamattina all'Hotel Gallia.
Questi partiti che vedete qui oggi hanno naturalmente concezioni geopolitiche, geoidealistiche diverse, però adesso questo non è importante. La cosa importante è proteggere l'Europa e per le tematiche che per il futuro dell'Europa sono fondamentali bisogna lottare. Ci sono differenze, ma ci sono anche molti punti in comune importanti per i quali noi vogliamo lavorare. E quindi termino appunto il mio commento ringraziando ancora una volta il nostro padrone di casa italiano, grazie al signor Meuthen e al signor Vistisen. Grazie mille. E adesso per il Danske Folkeparti interviene Anders Vistisen. Oggi combiniamo più che gli sforzi sfalliti tante volte nel recente passato di unire i conservatori e i riformisti europei. Se noi riusciamo in questa iniziativa che lanciamo oggi sarà un risultato storico. Gli unici poteri che hanno visto sono in 3 gruppi e purtroppo hanno minato il futuro dell'Europa. I partiti dell'establishment, i partiti che hanno lavorato verso gli Stati Uniti dell'Europa e quindi negli anni scorsi i nostri partiti sono stati in stretto coordinamento tra di loro e noi abbiamo identificato quello che dovrebbe essere apparente a molti, ovvero sia che ci sono molti più punti in comune che non divisioni. Ci sono 3 gruppi nel Parlamento europeo che convergono verso una verso una piattaforma comune. Il pensiero logico dal mio punto di vista quindi è di cercare di creare l'accesso più forte possibile di tutti coloro che sono i conservatori nazionali e gli eurocritici all'interno del Parlamento europeo e quindi i membri dell'IFDD, i membri del mio gruppo, le CR, dicendo loro uniamoci. Cerchiamo di parlare seriamente tra di noi, parliamo e soffermiamoci sulle cose che ci uniscono. Ciò che ci unisce innanzitutto è la difesa della collaborazione che si costruisce sugli stati nazionali, dove noi non cerchiamo praticamente di prevaricare quando si tratta di temi politici. L'altra cosa che per me è importante, che è importante per il mio politico, è di mettere fine all'immigrazione illegale che abbiamo visto negli ultimi 5 anni in Europa. È un sintomo del fatto che la sicurezza in Europa non è stata presa abbastanza sul serio e che non sono stati protetti i confini, non ci sono stati sufficienti nel campo dell'antiterrorismo, noi siamo le persone giuste per proporre le giuste soluzioni. E un'altra cosa che ritengo il nostro gruppo e politico possa fare è la protezione dell'eredità culturale europea e quello che rende l'Europa grande, cioè la diversità. Questo è il motivo per cui oggi noi ci troviamo per non fare le cose semplicemente all'italiana, alla finlandese, alla danese. Non vogliamo dipingere tutto come semplice, vogliamo rispettare le differenze. Questo progetto non significa definire una politica comune in assoluto, in tutti i dettagli. Si tratta di difendere il diritto degli stati nazionali di trovare il loro percorso, il percorso che è giusto per le proprie popolazioni nei rispettivi paesi, e questo sarà il nostro sforzo nel futuro, quello che cercheremo di fare dopo le elezioni europee. Sappiamo che c'è molto interesse nel farlo. Questo è un incontro simbolico che simbolizza l'unità dei partiti che appartengono a 3 diverse frazioni politiche. C'è un grosso potere che viene da queste idee. Questo emergerà chiaramente nelle prossime settimane. Le persone che appunto ancora si interrogano, ma questa è la strada giusta da percorrere? Beh, se non credete, questa è la mia risposta, nel fatto di unirsi, di lavorare insieme, beh, allora i nostri oppositori vinceranno. Se permettiamo ai nostri oppositori di dividerci, vedremo meno sicurezza, più euroburocrazia e vedremo che appunto l'identità nazionale dei 27 paesi europei sarà messa a rischio. Io spero che appunto molti quindi abbracceranno questo approccio, questa bandiera. Sono fiducioso nel successo. Grazie Matteo per aver preso questa iniziativa. Grazie agli amici Jörg e Oli. Sono sicura che i prossimi giorni, le prossime settimane dimostreranno che questa è la direzione giusta per l'Europa e soprattutto per i cittadini europei.
Grazie a tutti. Adesso avremo una breve sessione di domande e risposte, giusto per fare un riassunto per chi non è riuscito a sentire la traduzione dal tedesco e dall'inglese. Come ha spiegato Matteo Salvini, questo è un primo passo, un'apertura a tutti i partiti che oggi in Europa condividono la visione di un'Europa radicalmente diversa, condividono una visione d'Europa che chiede di porre fine al centralismo di Bruxelles e rispetta l'autonomia degli stati nazionali e dei parlamenti nazionali, una visione d'Europa che non tenta di forzare l'integrazione attraverso la legge, ma attraverso un processo che parte dai popoli, e una visione d'Europa del buonsenso, perché di buonsenso, a nostro avviso, in questi anni e soprattutto durante gli anni della crisi, l'attuale leadership ne ha mostrato ben poco. Oggi apriamo le porte di un progetto nuovo, partiamo dalla nostra esperienza accumulata negli ultimi anni con i nostri alleati e speriamo fortemente, siamo convinti di poterlo fare perché è il momento storico che ce lo chiede, il 26 maggio di poter unire ciò che è stato finora diviso. Ce lo chiedono i cittadini europei, ci chiedono fortemente di cambiare come la politica europea viene portata avanti. Oggi Matteo Salvini si pone come il leader a livello internazionale che può compiere questo progetto. Nei prossimi giorni, nelle prossime settimane si aggiungeranno altri amici da tanti paesi europei che condividono la nostra visione, sia prima sia dopo il 26 maggio, e siamo pronti a lanciare la sfida a chi oggi e negli anni passati ha impedito anche a chi era minoranza di proporre, di portare avanti un'idea d'Europa diversa. Partiamo con le domande, purtroppo il tempo a disposizione è molto poco, ho una lista, la prima è Donatella Negri del TGR. Prego. Radio Padania è ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Padania Libera, la tua radio. Canale 740. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. Cari ascoltatori, vi ricordiamo che l'angolo della musica classica, condotto in studio da Auretta Pierotti Cei, cambia orario. Andrà in diretta ogni sabato a partire dalle 13. Appuntamento con la grande musica. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Pronto? Avvocato, Mi dica. c'è bisogno di lei. L'avvocato risponde Ogni venerdì dalle 12 alle 13 con l'avvocato Celeste Collovati su Radio Padania Libera. Le dichiarazioni del capo della Procura di Roma, Giuseppe Pignatone, durante l'intervista rilasciata a Mix24, condotto da Giovanni Minoli. Se le prove non le troviamo, non sono sufficienti, dire sì, però facciamo spuntare tutto sui giornali. Perlomeno sarà danneggiato come uomo politico, come imprenditore, come magistrato, quello che volete voi. Lì subentra, c'è una carica morale,
o moralistica, fare un mestiere che non è nostro. Noi dobbiamo cercare le prove, fare, se ci riusciamo, con tutti i nostri limiti, con tutte le nostre difficoltà, cercare di non fare mai il callo. Noi vediamo cose gravissime, molto spesso non riusciamo ad avere le prove, non riusciamo ad avere le prove di chi le ha fatte. Ho avuto un forte scontro con una forza di polizia a Roma perché, avendo ritenuto di aver identificato l'autore di una violenza sessuale particolarmente efferata, hanno dato, prima ancora della decisione del giudice, è stato dato il nome, il cognome, è comparso il viso in televisione e tutto. Una persona che era assolutamente innocente. Noi ci siamo arrivati in 36 ore a dimostrare l'innocenza. Nel frattempo la vita di quest'uomo era stata rovinata perché era stato ovviamente licenziato, aveva dovuto cambiare quartiere, probabilmente sarà andato via da Roma. Ecco, io quando lei mi dice perché torno sempre sul termine equilibrio, credo di avere confusamente detto un po' che cosa significa. Per il microfono. Ok. Buongiorno, volevo sapere se questo è soltanto appunto l'antipasto, la premessa. Scusate. Va bene, volevo sapere soltanto appunto se questa famiglia si allargherà ulteriormente. Prima delle elezioni qua a Milano è prevista una nuova manifestazione prima appunto del voto, quando e come, con chi, anche con quelli che non sono presenti, che dicevano i giornali che erano delle defezioni, parlo di Marine Le Pen ad esempio. L'obiettivo ambizioso di chi è intorno a questo tavolo è di dar vita al primo gruppo del prossimo Parlamento europeo, al gruppo più numeroso, più importante, più deciso e più rivolto al futuro del prossimo Parlamento europeo. Non facciamo le cose per perdere o per partecipare, il nostro obiettivo è vincere e cambiare le regole dell'Europa. Sì, tanti altri si aggiungeranno e stiamo lavorando per una grande festa per la nuova Europa proprio qua a Milano in Piazza Duomo per sabato 18 maggio e quindi ci saranno tante bandiere, tanti popoli, tanti paesi, tanti giovani, tanta voglia di guardare avanti. Arianna Giunti, TG4. Alzate la mano così vi portano il microfono. Ah, ok. Però non hai il microfono. Non il tuo, quello. Sì. Alzatevi, dimostrate. Come mai la defezione appunto di Marine Le Pen? Ma cazzo, ma non si dice cazzo, ma è sempre colpa di chi si spiega e quindi è colpa mia e ripeto per la 16ª volta quello che ho detto per 16 volte. È una scelta di essere qua noi 4, io a nome di tutti i movimenti politici del mio gruppo, francesi, austriaci, olandesi, belgi, che mi hanno delegato a essere uno, perché fare una conferenza stampa in 15 per voi sarebbe stato scomodo. Quindi sono uno e trino. Spero che sia chiaro una volta per tutte. Rappresento tutti i movimenti politici del gruppo ENF che si manifesteranno in tutta la loro imponenza e bellezza a Milano sabato 18 maggio. Ecco, in tutta la loro imponenza e bellezza, non è per caso preoccupato della reazione dei suoi alleati di governo? Di chi? Del Movimento 5 Stelle, che ha già espresso dei commenti non proprio positivi. Noi stiamo preparando una nuova Europa, quindi con tutto il rispetto per le sensibilità di chiunque, abbiamo un progetto grande che guarda avanti, che guarda le prossime generazioni, quindi polemiche locali ci interessano poco. Maria Antonietta Spadorcia, TG2. Alzatevi per il microfono. Ministro,
qual è l'obiettivo che vi ponete con l'Europa? Quanti parlamentari più o meno? Stamattina si parlava su un gruppo che può contare sui 120-140 parlamentari. È un obiettivo possibile? Non so se Anders o Jörg o Olli hanno vinto alla lotteria o sanno prevedere il futuro, io no. L'obiettivo è di essere i primi, i più importanti, i più numerosi, quelli con le idee più nuove, soprattutto, ed essere presenti in tutti o quasi tutti i paesi europei che andranno al voto. L'Italia non ha mai avuto questa fortuna, o meglio, alcuni partiti italiani governano l'Italia e l'Europa da sempre. PD e Forza Italia governano l'Europa da sempre. Quindi tutti, e questo accade penso anche negli altri paesi rappresentati al tavolo, è difficile che parlino di cambiamento in Europa o di una nuova Europa o critichino l'Europa coloro che la governano da decenni. Quindi sicuramente noi possiamo proporre una nuova idea di Europa non avendo mai governato neanche una sottocommissione a Bruxelles, perché ci hanno sempre tenuto ai margini, a proposito di rispetto delle minoranze. Quindi l'obiettivo è di essere in tanti, non fatemi dare i numeri, di essere vincolanti, di essere decisivi, di nominare dei commissari nella futura Commissione europea e di essere determinanti per i voti, soprattutto sui temi del lavoro. Ci sono differenze qua al tavolo, però la libertà dei singoli stati di poter scegliere sull'età pensionabile, sulla pressione fiscale, sull'agricoltura, sulla pesca, sul commercio, sul turismo. Ecco, questo penso che sia comune a chiunque farà parte di questa famiglia, il rispetto delle identità nazionali. Sonia Sarno, TG1. È lì. Ministro, in caso di vittoria, quali sarebbero i primi provvedimenti per rilanciare l'economia, per contrastare una crisi che lei più volte ha sottolineato essere internazionale? Cosa fareste? Innanzitutto difendere il Made in Europe, il Made in Italy, il Made in Deutschland, il Made in Finland, il Made in Denmark, difendere la produzione europea, rivedendo alcuni trattati commerciali che hanno causato danni enormi all'industria europea, all'agricoltura europea, alla pesca europea, e quindi aiutando i consumatori a scegliere e gli imprenditori a essere tutelati dalla contraffazione, dalla concorrenza sleale. Faccio un esempio, per noi la Turchia non è e mai sarà Europa. Non so cos'altro occorra aspettare dal punto di vista della violazione dei diritti umani. Poi c'è una Commissione europea strana che fa sanzioni al governo ungherese, al governo polacco, al governo austriaco, al governo italiano, e da anni regala miliardi di euro a una potenza straniera che usa questi soldi per fare concorrenza alle nostre imprese. È stato sospeso il percorso di adesione, non va sospeso il percorso di adesione, va cancellato, va definitivamente interrotto, perché cosa c'entri la Turchia con l'Unione Europea me lo devono spiegare popolari e socialisti. Noi su questo abbiamo le idee molto chiare. Orsolini, Rai 3, carta bianca. Ministro, come farà la Lega a giocare su così tanti tavoli con così tanti alleati diversi, dal regionale all'europeo? Badiamo alla sostanza, badiamo ai fatti, badiamo a quello che ci chiedono gli italiani. Ci chiedono 500 milioni di cittadini europei che come priorità hanno la difesa della loro sicurezza, la protezione dei loro confini, la protezione delle loro figlie, la protezione della loro storia, della loro cultura e della loro identità. Perché possiamo essere il continente più ricco al mondo, ma se viviamo sotto eterna minaccia dell'estremismo e del terrorismo, la ricchezza senza sicurezza non va da nessuna parte. Quindi io ragiono con tutti quelli che mi permettono di arrivare all'obiettivo a livello regionale, a livello italiano o a livello continentale. L'ultimo giornalista registrato è Federico Grandesso, New Europe. Eccoci qui, una domanda
al Ministro Salvini, parliamo di politica estera, se è possibile. Quale sarà la vostra attitudine verso la Russia e verso gli Stati Uniti? Mi piaceva conoscere un po' anche la situazione. In Italia è molto difficile per questo embargo, se c'è la possibilità magari di ridiscuterlo. Beh, l'Europa ha una scelta di campo ben chiara, ben precisa. Al tavolo, con i nuovi compagni di viaggio, ragioneremo anche di quali sono i risultati di tutte le iniziative adottate dall'Unione Europea negli ultimi anni, guardando risultati positivi e risultati negativi. Se lei mi chiede la mia posizione personale, visto che domani sarò al Salone del Mobile a inaugurare una delle fiere più importanti del Made in Italy, le sanzioni ad oggi mi sembra che non abbiano risolto alcunché e quindi io preferisco il dialogo. Però ripeto, visto che la famiglia si sta allargando, saranno oggetti di discussione con tutti i nuovi membri che non hanno mai fatto parte del nostro gruppo. Le alleanze storiche non si discutono, evidentemente. Angela Mauro Huffington, che era registrata. Buongiorno, funziona. Visto che l'obiettivo è così ambizioso, mi chiedevo se indicherete uno Spitzenkandidat, se sarà Salvini o magari la Le Pen. Noi stiamo costruendo il progetto, il programma, la visione dell'Europa da qui ai prossimi 50 anni. Poi chi ne sarà il portavoce lo decideremo insieme, ad oggi non ci sono ambizioni personali, almeno per quello che mi riguarda, poi ne parleremo con gli amici intorno al tavolo. Da italiano sono onorato che, a differenza di quanto è sempre accaduto in passato, questo parta dall'Italia. Questo sogno, questo progetto, questa visione, questo futuro parta da Milano e da Roma. Prego. Microfono qua davanti. E non sentono le traduzioni per il live senza microfono. Arriva. Qua davanti. Qua. Buongiorno signor Ministro, Veronica Gervaso del TG5. Lei diceva allarghiamo la famiglia europea, però c'è anche la famiglia al governo in questo momento. Oggi naturalmente lei avrà visto la lettera che ha scritto il suo alleato Di Maio, rivolgendosi alla Lega, stanno sbagliando le alleanze nell'Unione Europea. Ecco, non teme che si possa arrivare a una divaricazione eccessiva, comunque per quanto riguarda in questo caso le alleanze verso le europee? Che possa avere ripercussioni sul No, anche perché io non commento quello che fanno i miei alleati di governo. Quando il mio amico, prima ancora che collega vice premier Di Maio, va a Parigi a incontrare qualcuno che poi mette in difficoltà il governo italiano, io non commento, non lo faccio, tengo per me le mie riserve e guardo avanti, perché abbiamo tanto da lavorare in Italia, sono tanti impegni da mantenere. La flat tax, ecco, ci tengo a chiarire un concetto. L'idea rivoluzionaria della flat tax, che si chiama tassa unica, tassa piatta, tassa uguale, è che è unica, piatta e uguale. Non esiste una flat tax progressiva, altrimenti mi tengo il sistema fiscale attuale. Il concetto rivoluzionario della tassa piatta è che è piatta. Cioè non può esserci una tassa piatta progressiva, altrimenti che cosa sto cambiando? E quindi a me interessa applicare al governo quello che c'è nel contratto, poi ognuno si sceglie le sue alleanze. La cosa curiosa peraltro è che gli amici di Alternative für Deutschland oggi, mentre noi siamo qua a Milano a presentare il futuro, a Strasburgo sono alleati di Luigi Di Maio dei 5 Stelle. Quindi io sono orgoglioso che la nostra strada sarà comune, però negli anni passati la strada dei 5 Stelle era comune a quella degli amici di AfD. Però io non ho mai detto alcunché e ognuno fa le sue scelte, ma ripeto, la polemica locale dal mio punto di vista inesistente è così piccola rispetto a un progetto grande, poi non so se ce la faremo, però noi ci diamo un obiettivo grande: salvare l'Europa.
proteggere l'Europa e dare un futuro ai nostri figli in Europa, in un'Europa di pace, perché l'attuale Unione Europea sta riportando il conflitto all'interno dell'Europa. Guardiamo la Grecia, guardiamo la Francia, guardiamo l'instabilità di tanti governi. Noi vogliamo un'Europa pacifica, laboriosa e sicura. E quindi le polemiche locali tedesche, finlandesi, danesi, portoghesi, polacche sono piccole rispetto a un grande progetto. Là in fondo potete anche fare qualche domanda ai colleghi il primo sulla destra, degli altri paesi. Buongiorno. Mingoia no, che è interista. Buongiorno, Massimiliano Mingoia del Giorno. Volevo chiedere al Ministro perché ancora a Milano, dopo il vertice in prefettura con Orban, il lancio di questo manifesto, di questo progetto, la manifestazione del 18 maggio in Piazza Duomo. Volevo chiederle se sta guardando al di là delle europee, quindi anche alle elezioni comunali del 2021, e cosa risponde al sindaco Sala che dice che frequenta cattive compagnie, riferendosi a questo incontro, e dice che lo spirito di Milano è lontano da questo progetto. Non mi interessa rispondere al razzismo radical chic e snob di una certa sinistra, per cui se non sei di sinistra sei out. Non ho cattive compagnie al tavolo. Le cattive compagnie sono quelle che hanno mal governato l'Europa in questi decenni, e quindi sono orgoglioso delle compagnie che saranno sempre più numerose nei prossimi anni. Perché Milano il 18 maggio? Perché sono scaramantico, perché abbiamo chiuso a Milano la campagna elettorale dell'anno scorso ed è andata come tutti voi ricorderete, perché a Roma abbiamo fatto una splendida, straordinaria iniziativa 3 mesi fa, riempiendo Piazza del Popolo. Siamo stati a Firenze, siamo stati a Bologna. L'ultimo dei miei pensieri onestamente sono le elezioni comunali di Milano. Anche qua stiamo ragionando a livello continentale, un'Europa che non sia schiacciata fra Stati Uniti, Cina e demografia africana, che le elezioni comunali le vinceremo, ma non sono una mia preoccupazione di oggi, onestamente. Qua occhiali rossi. Occhiali rossi. Buonasera, buongiorno, sono Raffaella Calanda di Radio 24. Buongiorno. Voglio chiedere a Jörg Meuthen di fare un po' chiarezza su un punto che è stato molto dibattuto nel dibattito politico anche italiano, cioè di prendere una posizione ufficiale sua e del suo partito sull'Olocausto. Sì, lo faccio volentieri, anche se non c'è molto da dire. Le barbarie naziste, i fatti atroci sono una realtà storica e non so come si possa giungere all'idea di negare o di mettere in dubbio questo fatto. L'Olocausto è il fatto più triste, più vergognoso, più tetro della nostra storia tedesca. Nessuno in Alternative für Deutschland ha un'idea diversa o lo mette in dubbio in qualunque forma. Questo è un dato di fatto. Per quanto riguarda la politica è orientata al futuro e noi siamo qui per lavorare alla politica futura dell'Europa, e io credo che non sia utile continuare a occuparsi di fatti storici. Naturalmente per quanto possibile cerchiamo di metterli quanto meno possibile in discussione, ma noi siamo orientati al futuro, vogliamo fare una politica europea per il futuro. Alle volte in questo dibattito ho l'impressione che alcune persone non sono davvero arrivati al XXI secolo, e in questo XXI secolo tra l'altro ci troviamo già da 19 anni e qualche cosa è andato male, soprattutto in Europa, e questo bisogna correggerlo, e questa è la politica che dobbiamo intraprendere, deve essere orientata per il futuro. Altro non ho da dirle, grazie. In fondo lì davanti alle telecamere con gli occhiali. Hello, Tom Kington del Times, farò la domanda in inglese.
Chiedo magari anche la risposta in inglese, se possibile, sul processo relativo alla Danimarca, la Finlandia e la Germania. Vorrei chiedervi se avete considerato tutti Matteo Salvini, se lo considerate come candidato preferito che possa diventare capo della Commissione dopo le elezioni. Anche una domanda. Per i rappresentanti finlandesi e danesi, siete in un gruppo parlamentare attualmente col partito PIS polacco. La presenza oggi significa quindi che state pensando a lasciare questo partito e trasferirvi a un gruppo con la Lega e la FDD? Grazie. I've not heard Matteo ask to be Commission President. Non ho sentito Matteo fare questa richiesta, ma ha fatto un lavoro incredibile. Ma siamo realisti. Qual è il risultato più probabile delle elezioni se riusciamo nello sforzo? Ci sarà una serie di commissari in questo spettro politico, un commissario italiano, probabilmente uno polacco, uno ungherese, anche un commissario di altri paesi che condividono in grande misura il consenso che noi abbiamo internamente. Il nostro lavoro sarà di difendere queste convinzioni nel momento in cui tutto questo sarà stato approvato dal Parlamento. Il governo italiano collaborerà con noi, faremo del nostro meglio per far passare questo processo di nomina. Di sicuro c'è una persona qualificata per questo tipo di incarico. Non so a oggi. È corretto dire che l'ECR è formato tra l'altro dal Tori e dal PS polacco, come dicevo nella dichiarazione internazionale di apertura. Invitiamo tutti coloro, anche i colleghi polacchi, piuttosto che appunto i Tori, se appunto non lasceranno l'Unione Europea prima delle elezioni europee. Sarebbe bene se appunto venisse rispettata questa decisione di lasciare l'Unione Europea. Se comunque se parteciperanno a qualche titolo alle elezioni, sono benvenuti, potranno appunto parlare, potremo interagire in vista di questo mantenimento all'interno dell'Unione Europea. Posso solo aggiungere una cosa: Matteo sarebbe il presidente perfetto della Commissione Europea, molto più qualificato di qualsiasi nome sentito sinora. Mi aspetto che sarà necessario anche qui per fare un grande lavoro, un ottimo lavoro, un lavoro perfetto qui in Italia. E quindi è improbabile che lui sarà il presidente della Commissione, ma se desidera diventarlo sarebbe veramente un'ottima cosa. In fondo l'ultimo nell'angolo a destra. Olli, sorry. Sì, sono d'accordo con quanto è stato detto prima. Matteo Salvini sarebbe naturalmente il candidato perfetto per la Commissione Europea, ma non sta a me decidere, purtroppo. Io concordo sul fatto che questo è un invito a tutti i partiti di questi tre gruppi nel Parlamento europeo. Resta da vedere chi appunto aderirà a questo progetto. In fondo. Buongiorno, Paolo Pasi del TG3. Una domanda che in realtà è estesa a tutti, ma comincio con Matteo Salvini. L'Europa ha fallito sicuramente nel elaborare una politica condivisa di accoglienza dei migranti, ma nel vostro caso il ritorno, diciamo, alla sovranità nazionale su alcune competenze sembra un po' complicare. Come pensa di poter smussare gli angoli su un tema come quello della sicurezza dei confini nazionali dei migranti, insieme a partiti, ciascuno dei quali difenderà ovviamente il proprio Stato nazionale? Cioè, per definizione non è già un limite quello di poter di non avere una politica, è un fattore, diciamo, di potenziale attrito questo, o no? L'obiettivo non è redistribuire immigrati clandestinamente arrivati in Europa, l'obiettivo è proteggere i confini esterni europei, perché fino a che redistribuiamo l'attrazione ci sarà, il business andrà avanti e i morti continueranno a esserci. C'è in progetto l'estensione dell'iniziativa Frontex con l'assunzione di 10.000 uomini che devono presidiare le frontiere.
ecco, una Commissione, un'Europa governata dalla nostra nuova famiglia, ovviamente saprebbe bene come utilizzare questi uomini e questi mezzi, salvando tutti, soccorrendo tutti, ma riaccompagnando tutti nei luoghi di partenza per stroncare il business, il traffico di esseri umani. Quindi su questo onestamente non vedo grandi problemi fra Italia e Germania e l'Ungheria e Visegrad e la Danimarca. Io da ministro non lavoro per far arrivare gente e poi ne mando un po' in Finlandia, un po' in Danimarca, un po' a Berlino e un po' a Budapest. In Europa lavoreremmo e lavoreremo per proteggere le frontiere e quindi per far arrivare via aereo, non via barcone, chi scappa davvero dalla guerra con i corridoi umanitari, cosa che già stiamo facendo in Italia, però stroncare il traffico di esseri umani. E la situazione in Libia, ahimè, che stiamo e che sto seguendo particolarmente ora per ora, giorno e notte, da questo punto di vista è preoccupante. Però, a giudicare dalle mani alzate andiamo avanti fino alle 4 di oggi pomeriggio, quindi io direi che se ci sono altre 3 o 4 domande va bene, altrimenti poi ci sono sull'immigrazione. Se Jorg e gli amici vogliono aggiungere qualcosa, ovviamente prego. Sfrutto l'occasione per aggiungere un paio di parole a questo proposito. La protezione dei confini interni ed esterni dei Paesi membri dell'Unione Europea non sono in conflitto gli uni con gli altri, ma si integrano a vicenda. Se noi come Unione Europea vogliamo attuare una politica ragionevole della migrazione, abbiamo bisogno innanzitutto di una protezione vitale dei confini esterni, e se funzionerà, allora la protezione dei confini interni non sarà più necessaria, o quantomeno non tanto necessaria quanto lo è oggi. Adesso è assolutamente necessario, perché i confini esterni non vengono protetti adeguatamente, anche perché Frontex non è in grado con l'attuale risorse disponibili. Sappiamo che la migrazione illegale è enorme. Il nostro obiettivo deve essere quello di combattere la migrazione illegale verso l'Unione Europea, verso i nostri stati nazionali. Questa deve essere ridotta a zero, e questo non ha niente a che fare con la migrazione in sé, però noi vogliamo poter decidere quante persone possono arrivare da noi e chi può entrare nei nostri paesi, e se riusciremo in questo intento, e questo deve essere il nostro compito, altrimenti l'Europa ha di fronte un futuro veramente difficile. Se ci riusciremo, allora non avremo più difficoltà con la distribuzione delle persone, perché potranno entrare soltanto quelle persone che noi lasceremo entrare. La cosa importante tuttavia è che si tratti di migrazione legale, quindi bisogna essere restrittivi con la politica che intendiamo attuare. In altre parole, ci vuole la volontà politica degli Stati a proteggere le loro frontiere. Questo va innanzitutto attuato, perché altrimenti abbiamo una politica catastrofica come quella di Merkel, che è un esempio calzante a questo proposito, e questo non potrà altro che distruggere l'Europa, e avremo enormi problemi. Lo sapete benissimo, tutti i nostri paesi ne soffrono, noi, voi, quindi dobbiamo innanzitutto ripristinare l'ordine, perché adesso l'ordine è andato perso. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita www.radiopadania.net. Nella pagina principale troverai un pulsante Donazione. Ti basta un clic e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su www.radiopadania.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Padania Libera. Diamo voce alla nostra gente. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. Stiamo per fare un viaggio in un mondo misterioso e pieno di insidie, un posto fantastico con UFO, strani incontri e storie di rapimenti alieni. Spazio pomeriggio con Davide Volpin tutte le domeniche su RPL dalle 16 alle 17, i dischi volanti e grande musica. Il nostro compito, e questo secondo noi è un obiettivo fondamentale del nostro lavoro politico congiunto. Fondo, ma da questo lato, ragazzo con gli occhiali e la barba.
ragazzo con occhiali e barba. Sì, buongiorno Facchini, Altra Economia. Indovina chi. Domanda rivolta a tutti, in particolare al Ministro Salvini. Più sui punti politici che vi tengono insieme. Io sono entrato un po' in ritardo, mi scuso, non ho sentito la prima relazione. Nel caso non fosse così, vi chiedo una rettifica. Però insomma, sostituzione etnica, l'Occidente minacciato dagli invasori, l'immigrazione come strumento di una finanza deviata, campagna antimusulmani, lotta al multiculturalismo. Vi imbarazza il fatto che dal punto di vista ideologico questi punti si possono sovrapporre al manifesto delirante dello stragista australiano in Nuova Zelanda? No, mi imbarazza che nel 2019, io faccio il giornalista, si chieda a un rappresentante del popolo cosa pensa dell'Olocausto. Nel senso che è come se ci fosse una conferenza stampa di qualcuno che rappresenti la sinistra e i comunisti e gli si chieda cosa pensa di Stalin e dei Gulag. L'amico Jorg è molto paziente, giustamente, ha detto che è stata una barbarie, la pagina più triste, vergognosa, allucinante, irripetibile della storia tedesca, della storia umana, della storia europea, e quindi se ci sono balordi delinquenti, vigliacchi, razzisti, assassini in giro per il mondo che usano la violenza rifacendosi a ideologie di destra, di sinistra, di sopra, di sotto, il loro posto è la galera o l'ospedale psichiatrico, evidentemente. Noi abbiamo una piattaforma che parla di difesa dei confini, tutela dell'identità, delle storie, delle tradizioni, dei diritti, perché lo dico da Ministro dell'Interno che ci lavora da 10 mesi, il rischio numero 1 in Italia e in Europa è l'estremismo islamico, il fanatismo islamico e il terrorismo islamico. Ci sono minoranze di gruppuscoli di estremisti di estrema destra o estrema sinistra in Italia e in Europa che fortunatamente sono controllati e numericamente limitati. Il sangue, ahimè, nei paesi europei lo spargono altri. E quindi il nemico pubblico numero 1 è il terrorismo islamico in questo momento, e poi ovviamente noi risolviamo i problemi con le leggi, con le buone maniere, con l'educazione, con rispetto. Spero che con oggi si parli di futuro. Poi uno può contestare la nostra piattaforma politica, uno può dire che serve l'immigrazione all'Europa, e ci sono, per carità di Dio. I socialisti dicono che servono decine di milioni di immigrati per sostenere la demografia e l'economia europea, punti di vista rispettabili come lo è il nostro, però lasciamo perdere il settantennio passato, che fortunatamente è passato, non torneranno più né fascismo né comunismo né nazismo. Siamo e rimarremo in democrazia. Oggi a Milano vediamo questa lieta novella: siamo e rimarremo in democrazia, e i diritti conquistati rimarranno diritti a disposizione di tutti. Ich möchte dem Kollegen sagen, volevo dire che adesso, per quanto riguarda chi non ha rispetto, volevo dire che noi qui come manifesto politico e che stiamo ufficializzando con il nostro manifesto, e il nostro manifesto non deve essere assolutamente messo in relazione con i fatti violenti a cui ha dovuto assistere a Christchurch. La politica che noi rappresentiamo, che noi supportiamo e difendiamo, è a favore di un cambiamento demografico e pacifico della situazione in Europa, una politica che si impegna per la popolazione europea, e naturalmente non c'è null'altro che possiamo utilizzare al di fuori degli strumenti pacifici. Per quello che è stato fatto a Christchurch non è assolutamente quello che noi intendiamo fare, e non deve essere assolutamente creata alcuna relazione, perché non esiste alcun nesso tra questo. Noi lavoriamo nella piena pace, noi siamo democratici assolutamente pacifici, e qualunque cambiamento vogliamo attuare, lo vogliamo attuare attraverso la pace e la democrazia. E sì, noi vogliamo un'Europa vera e propria che vogliamo difendere, e noi vogliamo questa difesa, una difesa che è assolutamente necessaria. La difesa la faremo, però non metteteci in correlazione con quello che è stato vissuto in Nuova Zelanda con Christchurch.
I think it's very important. Credo sia molto importante sottolineare che questo progetto si basa sul fatto che vogliamo raggiungere tutte le persone europee. La maggioranza in questo mandato, anche appunto il Comitato Antiterrorismo, non ha promosso una maggiore sicurezza europea. Più di 15 anni praticamente dopo la formazione di questo comitato non siamo riusciti appunto ad avere una maggiore tutela. Registriamo il passaporto delle persone quando accedono alla zona Schengen, delle persone che non sono state portate. Sono proprio le persone che sono state al governo durante questi ultimi anni e quindi dobbiamo lottare per la sicurezza delle persone. Dobbiamo ripetere che questo progetto si basa su supposti democratici, sulla tutela dei diritti umani e sulla tutela della sicurezza, che comunque è di sicuro molto importante, più importante all'agenda del Parlamento europeo rispetto al passato. Le istituzioni europee hanno lasciato agli europei non difesi in molti aspetti, dobbiamo quindi pensare veramente che è necessaria un'azione, come diceva appunto Salvini. Si è parlato della chiusura dei porti da parte di Salvini piuttosto che quello che ha fatto Orban in Ungheria. Si tratta appunto di paesi che agiscono e sarebbe qualcosa che non avremmo visto se ci fosse stata davvero tutela dei confini. Vogliamo implementare il buon senso a livello di stati europei, a livello europeo, anziché lasciare ai singoli paesi membri di difendere i propri confini e quindi evitare qualsiasi tipo di estremismo. Pensiamo quindi a veramente una lotta congiunta a livello europeo contro la minaccia che viene dal fondamentalismo, dall'estremismo. Dobbiamo affrontare questa minaccia, dobbiamo combatterla in un modo europeo, congiunto. Sono poi più i traduttori per la parità, ultima donna, là in fondo, sulla sinistra lì, ok. E poi chiudiamo, grazie. Buongiorno. La faccio in italiano, anche se la posso anche fare in inglese, così possono capire. Voi parlate di togliere dei domini di competenza all'Europa. Io sono della televisione svizzera e della televisione belga, però quali competenze volete togliere all'Europa? Quali competenze volete riprendere come sovranisti? What kind of competence? Che tipo di competenze volete togliere dall'Europa? Che tipo di competenze volete portare a livello europeo, a livello nazionale? Ovviamente questa è parte del manifesto a cui stiamo lavorando e siccome ci sono nuovi ingressi, ovviamente aspettiamo anche nuove sensibilità e nuovi consigli. Le posso dare una mia risposta da vicepresidente del Consiglio del mio paese su un tema su cui stiamo soffrendo in particolar modo, che è quello del commercio, che peraltro l'Unione Europea ha delegato al WTO, quindi a un altro organismo sovranazionale che dialoga direttamente con Bruxelles, però le politiche commerciali sono strettamente legate alle politiche industriali, al rispetto dell'ambiente, a uno sviluppo sostenibile, e la logica meramente economica e finanziaria non aiuta uno sviluppo equilibrato dei singoli paesi europei. Quindi tornare ad avere voce in capitolo sugli accordi commerciali, sulle politiche industriali e gli accordi multilaterali, dal mio punto di vista è fondamentale, perché delegarlo a organismi sovranazionali significa calpestare le storie, le economie e le identità dei singoli paesi nel nome del business. Però non penso che i padri fondatori dell'Unione Europea pensassero solo al business e alla finanza quando hanno dato vita a questo sogno. Ok, possiamo chiudere. Se volete procedere con altre fotografie. Grazie a tutti.